Dov'è dunque, dicevo, la felicità? Sventurato! La felicità, o mio Dio, tu me l'hai già data. Nascere e non sapere che l'effimera infanzia, ruscello di latte che fugge senza una goccia amara, è l'età felice. Ed è il più bel momento che l'uomo, ombra che passa, viva sotto le stelle. Più tardi, amare. Custodire nel giovane cuore quel nome misterioso che non si dice mai. Far scivolare un messaggio furtivo fra tenere mani. Sognare le dolcezze di un connubio ineffabile. Invidiare l'acqua che fugge, la nube che vola. Sentire il cuore sciogliersi al suono di una parola, conoscere un passo adorato che gelosamente si insegue, sognare di giorno, ardere e torcersi di notte, rimpiangere l'età in cui le anime sonnecchiano, sempre soffrire tra tutti gli sguardi di donne, tutti i cespugli d'aprile, le luci del cielo dorato, cercare solo uno sguardo, solo un fiore ed un sole. Poi sfogliare in fretta e con mano gelosa i boccioli d'arancio sulla fronte della sposa. Sentire, esser felice e non di meno insensato. Volgersi quasi in lacrime verso le pene passate, vedere alle luci del giorno, senza speranza che rinascano, sfiorire la primavera, la speranza, e avvertire che si invecchia sotto il peso sempre crescente del pentimento. Cancellare dalla fronte ogni macchia, ogni ruga, appassionarsi d'arte, di versi, di aridi viaggi, di cieli lontani, di mari in cui finiamo col perderci, di nuovo invocare l'età in cui non si dormiva, dirsi che si era infelici, tristi e malinconici, dissennati, e che ora si respira, si esiste. E più vecchi di 10 anni, rinchiudersi per tutto un giorno per rileggere tra il pianto vecchie missive d'amore. Invecchiare, insomma, invecchiare, come fiori appassiti vedere imbiancare i capelli, precipitare gli anni, ricordare l'infanzia e i bei giorni avvizziti, bere il resto amaro di rancidi profumi, esser saggio e schernire l'amante e il poeta, e quando poi si giunge alla silente tomba, seguire, richiamandoli con occhio umido di pianto, i figli, già persi a loro volta dietro i loro. Così l'uomo, o mio Dio, procede sempre più cupo dalla culla che splende al sepolcro che è in ombra. E questo esser vissuto, e questo essere stato, e questo aver avuto la propria parte di una vita colma di gioia, amore e felicità. E lagnarsi è follia. Ecco di quale nettare la nostra coppa era colma. Nascere, ahimè, per vivere desiderando la morte, crescere rimpiangendo l'infanzia dal cuore sognante, invecchiare rimpiangendo la giovinezza rapita, morire rimpiangendo la vecchiaia e la vita. Dov'è dunque, dicevo, la felicità? Sventurato! La felicità, o mio Dio, tu me l'hai già data.